vai apri spingo bravissimo volevo tanta roba veloce veloce passettini bravo passettini veloci dentro è bravo così bravissimo bravo questo è il terzo dai non mollare gli ultimi due dai così con il ritmo dai veloce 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 non mollare bravo apro e spingo bravo butta giù la spalla bravissimo spingi bene bravissimo dai l'ultimo apro e spingo bravo bravissimo